All'inizio del XX secolo, a New Orleans le orchestrine di origine francese adoperavano vari strumenti musicali, tra cui spiccava il sassofono, uno strumento inventato dal francese Adolphe Sax 50 anni prima. Il sassofono diventò presto uno strumento fondamentale nelle band che suonavano una delle prime forme del jazz, il Dixieland, dove si intrecciano melodie di strumenti a fiato diversi. Il flauto di Pan ha origini molto antiche, addirittura in antica Grecia, ma è diventato lo strumento tradizionale degli altopiani andini del Cile, della Bolivia e del Perù. Originariamente era suonato da coppie di donne mentre scendevano dalle montagne. Ognuna ne aveva uno, in modo che in due potessero coprire una scala musicale più ampia. Il siku è fatto tipicamente con canne di bambù, ma può essere fatto anche con le penne di condor. Banana Boat Song è un canto tradizionale della Giamaica, cantato in origine dai lavoratori dei campi di banane. Sullo stesso motivo, il testo fu adattato a rappresentare un momento della vita dei lavoratori portuali del turno di notte, che, dopo aver caricato la nave bananiera, facendosi ormai giorno, vogliono tornare a casa. Nelle miniere della Virginia, un nero scava 16 tonnellate di carbone al giorno. Non ha altra scelta per sopravvivere, se non guadagnare pochi soldi con la sua dura fatica. È schiavo della compagnia di estrazione del carbone per cui lavora. I'm
company store. Dalla fusione di due generi molto diversi possono nascere forme musicali nuove ed originali. Il rock americano, contaminato dalle atmosfere della musica latina, ha dato vita al Latin rock con Carlos Santana, chitarrista e compositore messicano naturalizzato statunitense. Simmetricamente il samba, contaminato dalle sequenze di accordi del cool jazz della West Coast, ha dato vita alla prima bossa nova con João Gilberto. Per il suo carattere intellettuale, la bossa nova fu considerata da alcuni critici non rappresentativa del popolo brasiliano e gli autori furono accusati di aver ceduto all'influenza musicale straniera. Oggi la bossa nova è un simbolo del Brasile e a sua volta influenza il jazz, sempre pronto ad aprirsi ai nuovi spunti musicali. Thank you.
Orfeo Negro, girato in Brasile nel 1959, fu tratto da un'opera teatrale del 1956 nata dalla collaborazione tra Tom Jobim e il diplomatico, poeta e musicista Vinicius de Moraes. L'opera, un adattamento in chiave latina della triste leggenda di Orfeo ed Euridice, è ambientata in una favela durante il Carnevale di Rio. La canzone che apre il film è A Felicitade, a sottolineare che la felicità è sempre effimera. Ed è tristezza la traduzione della parola blues, una canzone in cui l'autore rivela uno stato di infelicità intimo, personale, al limite della depressione. È un blues quello che canta un uomo che perde per sempre la donna amata. Libertà, una parola che riguarda un individuo così come interi popoli. Nel film The Blues Brothers, il proprietario di un bar viene invitato dai suoi vecchi amici a suonare in una band. La moglie, che gestisce il bar con lui, lo prega di non lasciarla, non ce la farebbe a continuare da sola. Ma l'uomo abbandona il bar e la moglie e se ne va a suonare. Sceglie la libertà. Víctor Jara, poeta, professore, cantautore e regista teatrale cileno, fu anche un attivista politico. Brutalmente assassinato durante il regime di Pinochet, le sue canzoni sono un inno alla giustizia, ai diritti umani e alla libertà. Una di queste, El Aparecido, canta di Che Guevara, leader della rivoluzione cubana e grande combattente, vissuto e morto per la libertà. Freedom, freedom, freedom.
Eloísa Pinheiro, una bellissima ragazza brasiliana, passa regolarmente da casa a scuola e viceversa, davanti al bar Veloso, sul litorale di Ipanema, a Rio de Janeiro. Il bar è assiduamente frequentato da Vinicius de Moraes e Tom Jobim, che scrivono una canzone dedicata alla Venere brasiliana. Porta il nome di Venere la tennista Venus Williams, una prorompente bellezza di colore statunitense, proprio come il titolo della canzone Venus, dedicata ad una bellissima donna, vera e propria dea dell'amore. È un genere musicale e uno stile di danza del Brasile, importato dall'Africa attraverso il commercio degli schiavi.
Il nome proviene da semba, che nel dialetto angolano significa panciata, per il modo in cui gli africani danzavano su questo ritmo. La samba è riconosciuta nel mondo per le movenze molto sexy, come è evidente nel Carnevale di Rio. La traduzione letterale di rock and roll è dondola e rotola, un'allusione nemmeno troppo velata ai movimenti del sesso. Il ballo prende spunto dal boogie-woogie e dalle acrobazie dell'indie hop, che si ballava ad Harlem già negli anni 20. Anche il testo del primo rock and roll della storia è pieno di doppi sensi che alludono al sesso. Porto Rico è un'isola dell'omonimo arcipelago dei Caraibi. Negli anni 50, per i ragazzi portoricani, il Nord America era un sogno che si contrapponeva alla loro pur bellissima isola. C'è chi emigrava, faceva fortuna e tornava ricco nella capitale San Juan. Oggi Porto Rico è un territorio degli Stati Uniti d'America.
A seguito di un referendum popolare, i portoricani hanno votato per trasformare l'isola nel 51esimo stato degli Stati Uniti d'America. È il simbolo del connubio delle due Americhe, tanto diverse ma tanto complementari. Go in America, sign hello in America.